5, 4, 3, 2, 1, via! E 5 destra molto lunga, apre in 6 sinistra su salto, 80 in discesa, 6 destra su avvallamento, in attenzione 5 sinistra lunga, stringe su crinale, tieni la destra su 50, 3 sinistra, apre 80, stringe, 3, apre 6, molto lunga, in rallenta 4 destra molto lunga, stringe, attenzione 30 angolo retto destra campanatura, 50, 6 destra lunga, stringe in 6 sinistra su crinale, stringe, 40 su crinale, 2 sinistra, stringe lunga, 80, 5 destra su avvallamento, lunga, stringe su crinale, in 2 sinistra lunga, 40, 2 destra, non visto, e 6 destra, tieni la sinistra su 80, 2 stretta, destra molto lunga, tieni la sinistra su crinale piatto, 6 sinistra, stringe 5, 40, non vista, 3 sinistra apre 6, molto molto lunga, stringe su dosso, in crinale, in 6 destra, in 6 sinistra, molto lunga, stringe su salto, rallenta, tieni il centro su salto, in 4 sinistra, in 4 destra, 60, non vista, 2 sinistra, stringe su crinale, in 3 sinistra, molto lunga, apre 6, e tieni la destra su crinale, 6 sinistra, attenzione, 4 destra, rallenta, 30, crinale, e 2 sinistra su avvallamento, in 2 destra stretta, in 1 sinistra lunga, apre 6 su salto, e avvallamento, 3 destra lunga, apre su crinale, in 4 sinistra lunga, su crinale, in 6 destra su avvallamento, piatto crinale, 6 destra, molto lunga, stringe 5, 60, tornante non visto a destra, 50, tornante non visto a sinistra, apre, 50, 50, 5 destra lunga, in 4 improvvisa sinistra, in 4 destra, non tagliare, e 4 sinistra lunga, non tagliare, apre, 60, crinale, 3 sinistra, stringe, non tagliare, stretta, 6 destra, tieni la sinistra su 80, tornante non visto, molto stretto a destra, non tagliare, in salita, 50, dosso, 6 sinistra, in 5 destra lunga, apre su crinale, 60, rallenta, 5 destra, tornante aperto, non visto, sinistra, apre in salita, 6 sinistra, molto lunga, 70, sudossi, 6 sinistra, 6 sinistra sudosso, salto, lungo, 6 sinistra lunga, stringe su crinale, con salto, rallenta, 100, non visto, tornante aperto destra, stringe su incrocio, 60, 6 sinistra, e tieni la sinistra su 80, 5 destra, in 6 sinistra su abballamento, 30, 6 brevi destra, tieni la sinistra su 30, 30, 4 destra, in 4 sinistra lunga, apre, e stringe 2 sinistra su incrocio, in 6 destra lunga su crinale, tieni la sinistra su 30, 6 destra su crinale, in 6 sinistra, tieni la destra, in 5 sinistra, 30, 6 destra, in 6 sinistra, tieni su crinale, in attenzione, 3 improvvise destra lunga, stringe, in 4 sinistra, non tagliare, in 4 destra, non tagliare, tieni la sinistra su crinale, 40, 4 sinistra, stringe su abballamento, in 5 destra lunga su crinale, improvviso tornante stretto a sinistra, 40, 6 destra su crinale lunga, stringe, rallenta, tornante non visto aperto a destra, 60, centrale su crinale, 6 destra su dosso abballamento, 80, tornante non visto aperto a sinistra, apre all'albero, tieni la sinistra su 80, 90 su crinale, rallenta, 6 sinistra, tornante aperto non visto a destra, 50, 6 destra, apre centrale su crinale, in attenzione, rallenta, 6 sinistra, e tieni la destra su 50, tornante stretto a sinistra, apre su crinale, 100 su crinale, e dossi in 6 destra, tieni la sinistra su 80, tornante aperto non visto a destra, 180, crinale, e 5 sinistra, in attenzione, 4 destra su crinale, salto, apre, in 5 sinistra, stringe 3, molto lunga, apre, e attenzione, stringe su crinale, in 4 destra, molto lunga, stringe, in 4 sinistra, lunga, su salto, apre, lunga, 30, 4 sinistra, in 4 destra, lunga, su abballamento, e 6 sinistra, e 6 destra, sudosso, e 6 sinistra, su crinale lunga, apre, rallenta 100 su crinale, non visto uno sinistra, stringe, tornante aperto a sinistra, su incrocio, 70, 6 destra, su crinale lunga, 6 sinistra, su posso, tieni la destra, su 80, 6 sinistra, rallenta 100, 3 destra, stringe, in tornante stretto a sinistra, in 6 destra, su crinale, e tieni la sinistra, su 20, 3 destra, 80, sul traguardo, allo stop. Grazie a tutti.